Sono i giorni. Che giorni? I giorni tuoi. I miei giorni. I tuoi giorni perduti. I giorni che hai perso. Li aspettavi, vero? Sono venuti. Che ne hai fatto? La luna. E quel profumo d'erba e piante che ricorda certe lontanissime mattine saranno mai esistite. Sono i conigli. Poi sbagli nell'aria. E all'istante scomparne anche il gigantesco rumore delle casse misteriose. L'ombra della notte scendeva.